il segnale di avvio partiti in vantaggio Petrulca davanti all'istampo Alda Shock la guerra continua Radical Circa, Narse de Manu, Hola Corazon Super Chico, Buna, Cover Drive e Princess of Town all'inizio della curva Petrulca e Luna Park conducono davanti all'istampo la guerra continua Ganarse de Manu, Alda Shock, Hola Corazon, Radical Circa, Buna, Cover Drive e Super Chico poco prima dell'ingresso di lettura in vantaggio Petrulca davanti all'istampo e la guerra continua i cavalli entrano in dirittura con Petrulca in leggero vantaggio lungo la corda attaccata all'esterno dalla guerra continua tra i due Luna Park seguono Ganarse de Manu, Hola Corazon, Alda Shock in vantaggio Petrulca attaccata all'esterno da Luna Park passa a Luna Park davanti a Ganarse de Manu la guerra continua e Alda Shock all'interno è Luna Park all'esterno passa Ganarse de Manu davanti a Luna Park Hola Corazon, Alda Shock All'esterno passa con il cuore Grazie a tutti.